Ivan Bonfiglio, Apulia Smash 2017, WOD di qualifica presso CrossFit Foggia, categoria RX. Bilanciere olimpionico 20 kg, piastra da 10, stessa cosa dall'altro lato, 10, manubrio 30 kg, Bravo. 20 giugno 2017. Più calmo. Più con le gambe. Testa basso. Sì. Così. Più gambe, carica di più sulle gambe. 3, 2, 1, vai. Gambe, scendi di più. E più. Più. Ok. Andiamo. Da.
Viva, ce l'hai, 3, 2, 1, vai, usa le gambe, passo largo e vai, via, Dai. vai, accelera, 3, accelera, non mollare, 5, dai, 3, 2, 1, vai, 1, dai, 2, 3, non mollare, 4, l'ultimo, dai, ok, devi stare basso e pure, 25 secondi, dai, più veloce, più veloce, Dai. attaccalo subito il bilanciere, attaccalo subito, non guardare neanche il ferro, hai 10 secondi, dai, tutti quelli che hai, Dai, subito. dai, 1, non mollare, via, 2, Dai. vabbè, non miglioriamo lo sotto, non miglioriamo di ferro. Non te ne fa troppo, quello in più. E invece là 11, 15 secondi. Fanne 7-8, 7-8 è troppo. 8 belle tutte e due fiate, veloce da lì, 8 punta, veloce e recupera, non farle lente, che tanto recuperi lo stesso. Aspetta. Smagli. Dai, sono solo 2, 7. Ok, giù. Attacca, tutte quelle gare. Via, tutte quelle gare, accelera. Dai. Non lo mollare. 10, 20 secondi. Non lo mollare. 11, dai. Dai. 12, non lo mollare. Dai, 20 secondi. Subito. Dai. Dai. Attacca veloce. Stretch. Dai, falla. Dopo. Quante? 12. Va bene, ma dobbiamo migliorare tutto. Non lo so. Ma puoi migliorare, la volta è sempre più lento. Non ci pensare, mettiamo i miei siti, no, non scolato pure.
Mollare. Oh. No. Bravo, dai, ma scuola. Tac. Esci con le spalle. Ok, dai. 3, 2, 1, attacchi, attacca. Dai. 1. Attacca, non là. 2. 3. 4. Dai, che sì. 5, ti fermare. Su, 6. Dai, 1 e 2. Dai, che fatto questo è finito. Dai. Attacca, rimane. Vai, non ti allontanare da là. Esci con le spalle. 3, 2, 1. Vai, esci con le spalle. Di più. E. Dai. E. Dai. Via. Solo 3, dai. 3, 2, 1. Attaccalo, tutti singoli. Vai, via, senza sosta. Via. 2, 1. Dai. Subito, senza sosta. 1. Dai. 2. 2. Dai, non mollare. Attacca. L'ultimo. Dai che è finito, attacca, non droppare, vai. 3, 2, 1. Attacca. Dai che è finito, va. Dai, attacca, subito, prendi mano. Vai. Via. Subito. 1. Dai che è finito, subito. Bravo, così. Dai, Marco, dai. Subito, Ivano, attacca la spada. Non respirare, attacca la spada. Vai. Dai. Dai, devi migliorare di nuovo. Attacca. Subito. Vai. Dai, vola, vai alla spada. Corri, va. Dai, 1. Così, wow. No.